10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, dosso dritto, sinistra piena, 50, al blu sinistra 3, per destra 3, in sinistra 3, meno, in destra 4, meno, destra piena, per al palo, destra 4, più, subito dosso, in sinistra 4, lunga, per destra piena, dosso, in destra, vai, 50, Cicane entra a destra, 50, destra 4, più, stacca, per sinistra 2, al bivio, 20, destra 3, più, per, allo specchio, sinistra 2, stai largo, 30, destra 4, più, lunga, in sinistra 4, meno, subito, stacca, per destra 2, al bivio, sporco, destra 2, al bivio, sporco, 80, al palo, destra 3, per, destra 3, stacca subito, per Cicane entra a sinistra, sinistra 4, su dosso, attenzione, salto dritto, 30, stai al centro, per dosso, giù, 80, al blu, sinistra 3, per destra, in sinistra 3, per, destra, al blu, sinistra 3, giù, per sinistra 3, sporco, attenzione, stacca subito, per sinistra 2, al bivio, destra 2, al bivio, 50, dosso, per, destra 4, 30, destra 2, sporca, taglia, e sinistra 2, sporca, per, destra 2, più, per sinistra 3, 50, al blu, sinistra 2, chiude, per, sinistra 2, chiude, chiude, in destra 2, meno, chiude, e sinistra 2, più, 10, sinistra 2, bivio, bivio, sinistra 4, dosso, destra, piena, per, palo, destra 4, per, sinistra, destra, piena, addosso, in chicane, entra, a destra, entra, a destra, entra, a destra, al cartello, destra 4, tieni sinistra, per, destra 2, più, col bivio, bivio, destro, destra, piena, per, sinistra, 4, meno, lunga, apre, 4, meno, lunga, apre, sinistra, a destra, piena, per, destra 3, più, in sinistra 4, per, destra 4, più, più, per, sinistra 5, sinistra 5, per, accenno, destro, in sinistra 4, in destra 4, meno, lunga, chiude, 20, al blu, destra 3, più, più, 3, più, più, al blu, alla zebra, sinistra 3, 20, dosso, subito, destra 2, meno, al bivio, subito, destra 2, meno, al bivio, 50, stai a destra, destra 3, per, sinistra 4, meno, su dosso, destra 3, sinistra 4, meno, su dosso, 30, sinistra 3, chiude, chiude, sporca, 20, dosso, per, stacca, in sinistra 2, taglia, sinistra 2, taglia, in destra 2, più, per, sinistra 3, per, alla casa, destra 2, taglia, per, destra 3, più, in sinistra 3, subito, dosso, dritto, 30, destra 4, per, sinistra 4, 10, stacca, per, destra 2, al bivio, stacca, per, destra 2, al bivio, destra 3, più, su dosso, per, sinistra 3, fine,